Non abbiamo ereditato Madre Terra dai nostri antenati. L'abbiamo presa in prestito dai nostri figli e a loro dobbiamo restituirla migliore di come l'abbiamo trovata. L'abbiamo presa in prestito dai nostri figli e la terra, bussando amorevolmente con le nocche sulla tavola. Non voglio che il sangue torni a rinzuppare il pane, i fagioli, la musica. Non sono qui per risolvere niente. Sono venuta qui per cantare a voi e farvi cantare con noi. Grazie. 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 Grazie.